si beveva qualcosa, tipo un camparino non lo so, qualcosa del genere e c'era la badilata dei diamparis allora tirarlo fuori imbecille siamo stati a far footing sul mare una sete e muoio, c'ho le galle anche perchè sono andato a far footing con camperos, davvero la mia moglie me l'aveva detto e non c'è andata ma io non c'è stato verti sono voluto andare con queste io pelato Franco ciao com'è se vi volete accomodare, non si sta bevendo l'apertivo oh si va bene qualcosa sulle balecchile sul mare dai andiamo via io non vedo nulla non vedi nulla si scherza cosa ha fatto il tuo figliolo se non è sega guarda se l'avessi in culo volevo andare a ballare con bimbi sono andato da ritrosa per farmi a pelle, l'ho detto fammeli corti dietro più lunghi davanti come sempre sempre sfilacciati con le forbici veleganze ma che mi sembra me l'abbia fatti con l'accetta mi sembra me l'abbia fatti l'ho detto mettimici la scera ha voluto fa' per forza il cazzo che mi pareva beato a te che c'è ancora dupe lì in testa escono più su coglioni a te che c'è ancora dupe lì in testa